scherzo camera un pacchetto di patatine dato che non mi vede nessuno lo prendo io te l'abbiamo fatta ci sei cascato mi dispiace era uno scherzo sei su candid camera visto? che figuraccia come vi è saltato in mente? semplice ho preso la telecamera di mio padre e abbiamo pensato di girare un filmato divertente vieni Gian andiamo voglio vedere com'è venuto vieni anche tu Nobita così potrai vedere la faccia da pollo che hai fatto facci vedere siete pronti? cosa? hanno fatto una candid camera anche a te purtroppo si quei due sono terribili non sapevo che mi stessero riprendendo ecco la cassetta è pronta orra cosa stai aspettando? falla partire si comincia il pacco di patatine povera me sono la prima ma come? sei andata via senza raccoglierlo già ed è stata la mia fortuna shizuka non prende mai niente da terra continuiamo con la prossima vittima eccola che arriva ma si limita a guardare la scatola uffa finora nessuno è caduto nella trappola guardate che cosa fa il cane già me lo immagino che schifo è una fortuna che non l'abbiamo raccolto io me lo sentivo che c'era sotto qualcosa di strano guardate adesso è la volta di Nobita se ne ha più favore facci rivedere la cena non ho mai riso tanto in vita mia va bene devo solo mandare un po' indietro il nastro pronti? uno scherzo ha funzionato in pieno vi va di rivederlo un'altra volta? non è bello per Nobita continuare a rivedere quella scena? oh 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 Raimond! È terribile, è terribile! Già nessuno mi hanno fatto uno scherzo e mi hanno ripreso con la telecamera Si sono presi il gioco di me, sono così arrabbiati No, quei due sono sempre i soliti prepotenti Si meritano una bella lezioncina Corriamo con la scherzocamera Se usi questa speciale telecamera, succede sempre qualcosa di particolare alla persona che riprendi Non capisco, spiegati Vieni con me, per farti vedere come funziona dobbiamo provarla Ecco fatto, sono pronta Ah, quanto sono sbadata, non ho gli occhiali, ecco perché mi vedo così strana allo specchio L'abbiamo fatta grossa, la mamma mi punirà Ma no, stai tranquillo, sono certo che se le facciamo vedere il cartello con suo scritto che ha uno scherzo Ti perdonerà di sicuro C'è il suono di camera Oh, oh si, adesso si spiega tutto, mi ero presa una tale paura Allora, ti è piaciuto lo scherzetto? Si, siete stati bravi, ha funzionato, ci sono cascate in pieno, che figuraccia Ditemi però, come vengo in televisione? Bene, sei bellissima Facciamo la sigla, dai Sorridi, non fare quella faccia Questa è una candid camera, non è una minaccia Se ci sei cascata, fate una risata Adesso andiamo a riprendere i tuoi amici, sarà divertente Si, con la tua scherzo camera le risate sono garantite Attento Quando ti penso Come canta Jan, sembra di buon amore Dai, divertiamoci anche noi, usiamo la tua telecamera per fargli uno scherzo Candid camera, scena prima, Chuck si gira Signore, si sente male? Che cosa sarà successo? Non respiro più Eccolo laggiù L'ho visto, è lui che ha spasso il veleno Presto, chiamati i rinforzi, lo dobbiamo arrestare Fermo! Aspettate, c'è un errore, io non ho fatto niente Comunicazione a tutti gli abitanti La situazione è grave, potrebbe precipitare Restate nelle vostre case Non uscite finché il micidiale veleno non sarà completamente disperso Che cosa, veleno micidiale? Ma io non c'entro Aiuto! No, mi prego Infatemi Aiuto, io non ho fatto niente, sono innocente, credetemi Doraemon, credo che così possa anche bastare Adesso puoi smettere di riprendere Sono d'accordo, è più che sufficiente Ehi, guardate qui per favore, siete su Candy in Camera Incredibile! Allora era uno scherzo Sigla, via! Giordini, non fare quella fascia È una Candy in Camera e non una risarcia Fatti una risarcia! Beh, scusate, ora ce ne dobbiamo andare Ciao, ciao! Mi sono proprio divertito Gianni era buffo, non l'avevo mai visto così spaventato Lo sai che è bello ridere, ti fa sentire bene A chi tocca adesso? Immersione Che cosa succede? Aiuto, c'è un dinosauro nella guetta, aiuto! Su, Neo, si può sapere cosa stai facendo lassù? Aiuto! Non dirmi che ti stai godendo il panorama No, Pete, aiutami, questo dinosauro mi vuole mangiare Penso che così possa bastare Sorridi, sei su Candy in Camera Stai bene? Sì, voi due siete stati proprio bravi Ci sono cascato in pieno Quindi come si dice, è meglio farsi una risata Evviva! Non fate quella faccia, non è successo nulla E tu chi sei, cosa ci fai in camera mia? Non mi riconosci, sono Shizuka Non è vero, Shizuka, sono io Non gridare così forte, non lo sai che le bambine brave ed educate non fanno chiasso? Scusa, mamma Ehi, Shizuka, girati Cosa c'è? Scusa tanto se ti ho fatto spaventare Sei su Candy in Camera Non guarda quella faccia È una Candy in Camera e non una minaccia Se si sente ascata, fatti una risata Prendi Ancora E ora che cosa possiamo inventarci per quei due? Non so, è la scherzocamera che decide Perché mi hai tirato una torta alla panna? Guarda che non sono stato io Non so dove sia uscita Non fare il finto tonto Questa me la pavi Non so, porta le torte in faccia Che sforza è una battaglia con le torte alla panna Questo è imperdonabile Coraggio, fatevi so Spostatemi, arrivo Carica Prendete Fuori quattro Visto che mi raccolpiti Sono sazio Non riuscirei a mandar giù un'altra torta Volete che faccia indigestione? Hai visto come si divertono? Però è un peccato sprecare tutte quelle torte Sarà meglio smetterla Ehi, guardate da questa parte Sto attendo No, il cartello Ehi, ci fermi Aspetta Senza quel cartello Non è possibile fermare lo scherzo Cosa? No, non me lo dire Prendiamoli Andiamo Sopriamo le torte in giro Copriamoli di panna, si Scoppiamo presto Scoppiamo di torna Ma non si scoppiate Ecco il camioncino Avanti, avanti Salta su E' una gang in camera E non una minaccia Fatte una risorsa Gang in camera Sopriamo le torte in giro